Parla con me, ti prego. Anzi, ascoltami soltanto. Ma fallo tenendo la tua mano qui, alla base del collo. Senti con le tue dita il delta di Venere e la vibrazione calda delle mie parole. Non scostarti finché non avvertirai un filo di sudore e non mi dirti la pelle. Sono io, mi conosci. Conosci l'odore della mia paura e quello dei miei desideri, il mio sapore di latte e il mio profumo di donna. Appoggiati a me. Ascolta il battito irregolare del mio cuore e tocca il mio viso stanco e scavato. Sono venuto a dirti che questo è amore, purissimo, immenso e senza condizioni. È tutto troppo breve e troppo doloroso per non comprenderne la portata e la bellezza. Che quando mi permetti di scivolare con i polpastrelli sulle tue rughe, mi sento la vita scorrere nelle vene dei polsi e quando tocco le tue piccole vecchie cicatrici, torno indietro nel tempo. Per proteggerti adesso, come non ho potuto fare allora. Ti vedo piccolo come sei, in tutta la tua fragilità. Poi ti vedo maestoso e bellissimo, un gigante di fronte a me. Ti vedo diritto ed impettito nel tuo orgoglio di uomo, ma anche curvo con le gambe da bambino tremanti di paura, chiuso in un coraggioso silenzio. Sono qui. Tienimi con te. Tienimi. Qualunque cosa accada, tienimi perché non mi importa di quel che hai, ma soltanto di quel che sei. Tienimi perché ha importanza la tua persona, hanno importanza i tuoi pensieri, importanza la tua anima e ne hanno persino i tuoi silenzi. Quel filo di ipocondria che ti fa sentire il fiato corto e quelle notti troppo lunghe e tormentate. Tienimi, quando scendi nel tuo abisso e quando sorvoli il paradiso, quando non riesci a piangere ma vorresti, quando hai paura dei tuoi pensieri, quando senti la vita premere o una malinconia cattiva ed improvvisa che ti assale senza motivo. Io sono ai tuoi piedi e ti cingo le ginocchia. Ti guardo come se non avessi mai visto niente di più bello al mondo. Poi risalgo verso di te. Ti sfioro le labbra assottigliate dagli anni e ti accarezzo la nuca. Sono qui. Tienimi.